Buongiorno ragazzi dalla ridente Verdello in provincia di Bergamo. Come sapete questo è il nostro quartier generale praticamente, da qui si parte e si torna e poi si riparte e poi si ritorna e quindi siamo qui ragazzi anche per mettere le basi di quello che sarà il futuro del nostro viaggio che poi è vita. Allora come sapete noi siamo tornati da qualche tempo dall'India, quindi il nostro mega viaggione di più di 1 anno e mezzo in Asia è terminato da poco, poi abbiamo fatto un breve passaggino in Marocco e ora siamo tornati qui. Allora siamo pronti anche per c'è un sacco di cose da raccontare ragazzi. Per fortuna c'è Angela lì che ha tutte quante le file del discorso belle chiare, perché io invece sono un po' stordito ogni tanto, mi perdo perché sono troppe cose in ballo. Ed eccola qui Angela sul suo dondolo. Tra i motivi per cui siamo tornati in Italia in questo periodo c'è sicuramente il fatto che dovevamo rifare tutti i documenti. Scaduto tutto ragazzi, tutto insieme, che è un bene perché vuol dire che tutto in una volta possiamo rifare tutto. Quindi come siamo messi adesso? Piccolo aggiornamento di come sta la situazione. Patente rifatta, tutto a posto. Carta d'identità con la solita foto di cui ci vergogneremo per i prossimi 10, 20, non lo so quanti anni, fatta anche quella. Idem passaporto, o meglio il passaporto dopo che siamo tornati da Marrakech siamo andati a fare tutte le pratiche per rifarlo, proprio il giorno dopo che siamo atterrati, siamo andati subito la mattina alla questura per rifarlo. Abbiamo portato tutti i nostri documenti, avevamo preso appuntamento mesi e mesi prima, quindi avevamo un po' cercato di incastrare tutte le date e tutto quanto, perché comunque i tempi sono piuttosto lunghi. Non sono lunghi solo i tempi per avere l'appuntamento ma anche poi per ricevere il passaporto fisicamente, quindi avevamo un po' di tempo, abbiamo deciso di organizzarci per bene, non sprecare assolutamente questo tempo e quindi faremo qualcosa che avevamo sempre lasciato lì, no? Una di quelle cose che dice prima o poi lo facciamo, è arrivato quel prima o poi. Quindi ragazzi abbiamo deciso di dare un erede al mitico Biagino, che è stata l'ultima macchina che abbiamo avuto in Italia. Chiaramente sì. Senza contare la mitica Orietta, la nostra Oriettina del cuore, australiana, ma quella è un'altra storia, è tutta un'altra storia. Parliamo di Italia. Grandissime soddisfazioni da parte dell'Orietta in Australia. Invece ecco l'ultima nostra esperienza italiana è stata quella del Biagino, appunto l'amato, odiato, compianto, tutto insomma, tutto. Ne abbiamo parlato 1000 volte, sai, quando una cosa diventa talmente un trauma, il Biagino che la ricordi ovunque tu vada, lo trovi, lo rivedi, il Biagino lo vedi in ogni paese. Ha sicuramente un grande spazio nel nostro cuore, sì. Perché comunque ci ha fatto penare, sì. Però quel mattacchino è presente, è quello scugnizzo che ti dice te le fai di tutti i colori, ma non però puoi... alla fine gli hai voluto bene, perché comunque ti sei affezionato. Ecco, detto ciò, non torna al Biagino, non torna al Biagino, chiaro, fermi tutti, non è il Biagino. No, perché sai, povero Biagino. No. Allora, il Biagino ci ha portato fino in Armenia e ci ha riportato indietro praticamente. Esatto. Poi noi in Armenia avevamo fatto un pezzo di viaggio senza macchine, poi eravamo tornati appunto a prenderlo per riportarlo nel bel paese, dove poi l'abbiamo venduto in Puglia. Sì, esatto. Quindi lui sta là, si sta facendo le sue ferie, anzi la sua vita adesso è là. La sua vita, continua la sua vita, ragazzi. Sta bene. Siamo in contatto con i nuovi proprietari del Biagino, sono contentissimi anche loro, ma anche noi effettivamente di poterlo vedere come se fosse una vecchia conoscenza, un bel ricordo, un amico di famiglia, così, se lo rivedi, lo saluti, ciao, come va? Tutto bene? E poi va avanti, però capito, non c'è quel... Stiamo dicendo un'altra cosa però. Diciamo. Stavamo dicendo appunto che avevamo deciso di comprare un nuovo mezzo. Allora, la ricerca del mezzo non è stata semplice. Ci siamo accorti subito che il mercato dell'usato, sia l'allergia, il raffreddore, sapete, comunque inizia un nuovo paese, comunque si ricomincia con questa situazione. Il mercato dell'usato in Italia è molto diverso da quello australiano, è anche un po' più lento, diciamo, per tutte le questioni burocratiche, ma è proprio completamente diverso il tipo di macchine che ci sono, i chilometri che si fanno, quindi quello che devi cercare, andare a vedere è diverso rispetto a quello che guardavamo in Australia, no? Penso anche solo al numero di chilometri, cioè quando guardavi 200.000 chilometri dicevi, vabbè dai, non è da in Australia è nuova, qua dici
insomma, anche perché in ne ha fatti Australia un bel po'. i motori sono grossi, tipo Sì. noi abbiamo preso un 2003, mentre in Italia stiamo spaziando dai 1.300, che è praticamente poco più della metà di un motore australiano, fino ai 1.600, 1.800 forse anche no, e poi dobbiamo decidere che cosa vogliamo, che tipo di motore vogliamo, vogliamo un diesel, vogliamo un benzina, vogliamo un metano, GPL, ci sono 1000 opzioni, e poi comunque, come detto, il mercato dell'usato non ha tantissima scelta, cioè sì, ci sono tanti modelli, poi abbiamo notato che tanti modelli si assomigliano, cambia semplicemente la marca, Esatto. e quindi un attimo bisogna studiare quello che c'è, il tipo di mercato, che cosa è disponibile, quali sono le opzioni, quanti chilometri, quali sono anche i punti negativi di alcune macchine, perché non lo so, devi stare a guardare che abbia cambiato la cinghia in Italia, questa cosa è fondamentale, ma qualsiasi macchina ovviamente è fondamentale, però tipo in Australia su alcuni punti non ci eravamo soffermati tantissimo, mentre in Italia, anche non che in Australia costasse poco il meccanico, Anzi. e poi sapete come è andata a finire in Australia, vabbè, però ecco, sono cose che vogliamo guardare stavolta, assolutamente vogliamo stare attenti a tanti dettagli. Esatto, quindi abbiamo fatto una bella ricerca che va avanti da un po' di mesi, non è iniziata adesso, quindi ci siamo portati un po' avanti, ma in realtà inizia sempre un po' come un'idea che hai lì, dici ma potremmo, inizi a studiare un po', a capire anche in base alle nostre esigenze cosa sarebbe meglio, no? Quindi quale, non solo modello di macchina, ma anche proprio tipologia di mezzo andrebbe meglio per noi, quindi tutto quello che sta dietro poi la scelta del mezzo vero e proprio. E allora ragazzi, parliamo un po' di modelli. Allora, chi è esperto li conosce perfettamente. Non abbiamo detto una cosa, diciamo una cosa, perché prima diciamo, allora, macchina usata ovviamente, ma usata perché? Per il budget anche, direi. Il budget in Italia è sui 5.000 euro. 5.000 euro, ci siamo detti, poco più, difficile poco meno, da quello che abbiamo visto un po' difficile, però ecco, ci proviamo. Una macchina che sia affidabile, cioè non una macchina che compriamo e dobbiamo sistemare subito, possibilmente che sia affidabile, cioè che la prendiamo, possiamo partire e siamo piuttosto tranquilli. E poi si sa, l'usato non è che puoi essere mai 100%, però il più sicuri possibile che sia affidabile, ecco. E poi c'era anche una scelta da fare, cioè tra qualcosa di un pochino più grande, cioè un veicolo magari anche commerciale oppure un'autovettura. Allora, io non ho posseduto, dal punto di vista dell'assicurazione, non ho posseduto una macchina negli ultimi 2 anni. Sì. Il problema è anche sul mantenimento della classe dell'assicurazione, cioè voglio mantenere la mia prima classe dell'assicurazione, e per farlo mi hanno detto l'assicurazione devo comprare assolutamente un'autovettura, cioè non un veicolo commerciale, cioè non riuscirei a usufruire appunto non un autocarro ma trasporto passeggeri entro i 5 anni, se no si perde la classe dell'assicurazione, insomma. E quindi ci siamo un po' orientati verso una macchina. La cosa ovviamente non ci dispiace, noi adoriamo i mezzi un pochino più compatti, veloci, macchine più che grandi mezzi, cose grosse. È anche un po' nel nostro stile di vita e di viaggio, no? Ormai se ci seguite da tanto lo sapete già, cerchiamo di seguire uno stile un po' più minimalista, e quindi poche cose, viaggiare con poche cose è sempre stato un po' la chiave per noi, no? Che ci ha permesso di fare moltissime esperienze che altrimenti probabilmente non saremmo riusciti a fare, e anche questa volta ci siamo indirizzati in quella direzione, quindi una cosa piccola dove ci saremo noi e poche cose, e viaggiare il più snelli possibile anche in questo caso. Abbiamo una buona esperienza, siamo partiti con la Carmencita nel 2020, che è la macchina praticamente gemella dell'Orietta dell'Australia, e nonostante il poco spazio abbiamo sempre trovato il modo di viverci degnamente, tranquillamente. Abbiamo provato anche il Biagino, un pochino più di spazio perché diciamo la formazione, la struttura proprio era un pochino diversa, però anche lì ci siamo trovati molto bene, e quindi noi proseguiremo su questa strada. Sì. E allora noi posso dire l'ultima parentesi, che in genere noi viaggiamo zaino in spalla, dove zaino in spalla la tua casa è uno zaino, più pesante è, più te lo devi portare sulle spalle, più fatica farai, quindi meno cose hai meglio è. Sempre. E questa filosofia di viaggio che a noi piace un sacco, vogliamo applicarla anche quindi a questa nuova parte del viaggio, quindi questa esperienza con un mezzo. Quindi abbiamo fatto fino adesso e continueremo in questo filone. Sempre comunque. Quindi questo risponde anche un po' alle domande che ci fate spesso: perché non comprate qualcosa di più grande, un camper, un van, una cosa grande. Noi siamo indirizzati in quella direzione, diciamo,
È un po' il nostro marchio di fabbrica, Sì, direi, sì, sì. no? Quello Ma che ci fa stare tranquilli, ci fa stare bene. è la situazione in cui ci troviamo meglio in assoluto, assolutamente. Sì, Con sì, sì. Orietta, devo dire, vabbè, a parte diciamo, l'esperienza di viaggio in sé dell'Australia, invece la soluzione proprio per viaggiare in macchina è stata la migliore in assoluto, e anche anche l'assetto che abbiamo trovato Sì. per vivere su Orietta è stato il migliore in assoluto. Perfetto, perfetto così. Infatti vorremmo seguire le orme della nostra esperienza australiana anche qui. Anche se però è diverso qui, perché perché? comunque una macchina come Orietta qui non potremmo Ah mai no, prenderla. certo. Anche per i consumi, perché comunque Orietta con un motore bello grosso, ciuccia, la benzina qui costa il doppio rispetto più del doppio. No, no. No? No, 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 80 no. centesimi, 90... Ah, sì. in Australia costava circa €1 e qua costa €1,50, 60, 70. Ecco, quasi il doppio Quasi però. il doppio, sì. Quindi, sì. Quindi, insomma, è una spesa anche diversa da quel punto di vista, ma proprio anche come tipo di modelli non ho mai visto qua una Ford Escape. No. Mai vista. No, cioè. ci sono, però sono un po' di importazione, però Sì, ci sono cosa- cose simili. Vabbè, comunque. Vabbè, detto questo, ragazzi, Volevamo questa è la stare nostra più su lista. una cosa più, ecco, diversa. Adesso vedremo un po' la lista che ci eravamo fatti da mesi. Calcolate che Paolo segna modelli di Segno. macchine e quando li sente li vede. Allora, io ho segnato questi: Citroen Nemo, Fiat Fiorino, Peugeot Bipper. Adesso dobbiamo fare tutto l'elenco di tutte le No, marche. queste sono quelle che noi avevamo adocchiato: Citroen C3 Picasso, Dacia Docker, Cubo, Fiat Cubo, Doblò, il Caddy, Berlingo, E vai. Partner, e poi avevo messo anche altre robe tipo il Kangoo, la Dacia Stepway, insomma questo genere di macchine, macchine belle, spaziose, che sono usate anche per il trasporto di cose, non solo di persone, quindi una soluzione un po' mista, perfetta per noi, sia Sì. per diciamo trasporto di persone che di cose, da trasformare chiaramente nel nostro mini camperino, che per noi è la soluzione ideale assolutamente. Allora abbiamo fatto un po' di ricerche, quindi abbiamo cercato sui soliti siti, subito.it, Subito, Autoscout 24, questi sono i siti che abbiamo usato di più, un sacco di ricerche, in zona, non in zona, contatti privati, non privati, insomma ci siamo un po' mossi. Ne abbiamo viste un po' di robe. Sì, abbiamo visto un po' di cose, alcune cose che diceva queste le hanno rubate tutte, queste auto, cioè proprio che diceva... Allora, siamo finiti in questioni probabilmente tipo concessionari un po' strani, concessionari un po' che tu non capisci esattamente che lavoro al fanno, limite, dove le prendono queste macchine, sì, E con poi anche- vetri rotti, cioè, vabbè, cose pezzi di vetri anche, Sì. sì, è successo anche questo. Diciamo che l'Italia ti offre veramente un panorama bello vario da questo Non lo punto di diresti vista. mai, invece. Non lo diresti, noi siamo un po' quando siamo, ci sentiamo, però in realtà anche noi abbiamo delle situazioni Al limite, ecco. Ecco, abbiamo visto cose. E anche per quanto riguarda i privati, abbiamo visto delle situazioni particolari, veramente particolari. Sì. E, allora, diciamo che sul privato ti devi molto fidare di chi te lo vende, Sì. e quando manca la fiducia è meglio evitare, e anche perché ti devi fidare del fatto che appunto sia stata mantenuta bene, che siano stati fatti i lavori come sono da si fare, deve, sì. che i chilometri siano quelli veri, ma questa stessa cosa comunque si fa anche dal concessionario. L'unica cosa è che il concessionario ti dà magari una garanzia in più, Sì. e quindi quei 12 mesi o anche più di garanzia di un concessionario per quanto riguarda l'usato potrebbero effettivamente salvarti la vita, ed essendo un usato avere diciamo quel lasso di tempo di che tu dici vabbè, se succede qualcosa sono coperto, è una cosa importante. In Italia forse è ancora più importante, ecco, quello che abbiamo visto, Sì. non è che abbiamo visto tantissimo, ma quello che abbiamo visto ci ha dato C'è un'idea, ci ha indirizzato anche, bene. sì, direi di sì, ci ha dato un bel indirizzo, comunque ragazzi delle cose successe. Ho visto delle robe, sono successe No, cose. sì, No, sì, non abbiamo filmato effettivamente no. quello che è successo, però abbiamo avuto un'esperienza soprattutto con un privato che ci ha segnato. Insomma, la macchina era perfetta per noi, bellissima, chilometri ok, tutto bene. Poi a un certo punto abbiamo detto la compriamo, va bene, la prendiamo. Però possiamo provarla, è stata questa la domanda. No, non potete Non potete provarla provarla. assolutamente. Non può uscire da qua, non si può muovere. Il signore poi si è inalberato tantissimo. Era un signore anziano di, non so, 80 e passanti. Sono partite le bestemmie, ragazzi. Ragazzi, sì, cioè, non sapevamo veramente più cosa dire, cosa fare, cioè, Voleva solo i soldi in contanti. sì.
solo in contanti, no bonifico. Non si fidava della banca, non si fidava di niente, solo in contanti, non potevamo provarla. Pensate che Paolo l'ha accesa e l'unica cosa che potevamo fare era avanti e indietro nel garage. Di 20 centimetri. Cioè, questa era l'unica prova che potevamo fare. Nonostante ciò, noi comunque abbiamo detto va bene, dai, va bene lo stesso, andiamo avanti. E poi è venuto fuori. Presi insulti, cose, urla, vabbè, abbiamo cercato di capire la situazione, vabbè. Detto questo, però, dopo 2 giorni praticamente ci chiedono 1.000 euro in più per questa macchina. Sì. Così, del nulla. Cioè, noi eravamo pronti ad andare a fare passaggio di proprietà nonostante tutto e comunque lì avremmo comunque sbagliato. Sì. Però, qualcosa diceva che potesse andare bene. Ma in realtà, ecco, dopo questo è successa questa cosa, quindi sì, dai, sono pochi giorni ci hanno scritto che c'era un'altra persona interessata che offriva 1.000 euro in più, quindi se volevamo potevamo comprarla 1.000 euro in più. Basta. A quel punto avevamo capito anche un po' il giochetto, abbiamo detto va bene. Basta. Va bene così, è finita così e quindi ci eravamo già fatti un po' tutti i film, sapete, quando trovi quello che potrebbe essere, inizi a pensare come possiamo fare, è saltato tutto, insomma. È saltato tutto, ma poi, insomma... Quando stavamo per demordere... È arrivato. È sempre così, le cose devono andare in una certa direzione, se forzi troppo... E soprattutto, è la cosa sbagliata. Se sono troppo facili le cose, c'è qualcosa che non quadra, perché funziona sempre così, bene o male bisogna passare da alcune cose, da alcune situazioni, altrimenti poi quando le cose sono troppo facili c'è qualcosa che non ti torna, che non torna, sì. Adesso siamo molto contenti in effetti di come è andata tutto questo giro enorme di parole per dire che abbiamo trovato il prossimo mezzo per il capitolo di questa avventura. E quindi non resta che andare a prenderlo in pratica. Oggi è il giorno. Andiamo a ritirare il nuovo mezzo. E siamo a bordo della mitica micra verde di mia mamma Maria. È un grande giorno! Ci siamo quasi, la micra ci sta conducendo nella bassa bergamasca per andare a ritirare il nostro nuovo mezzo. Per ora siamo ancora smezzati. Smezzati ancora per poco. Attenzione che qua ci sono tutti i limiti di velocità. Vai piano, vai perché piano. Poi arriva la multa, Esatto. Ma che ce frega, sì. No, ma che multa? No, vai piano, siamo nei limiti, ci siamo quasi. Paolo. Soprattutto con il nuovo mezzo, perché quella multa arriva direttamente a te, cara. Non volevo dirtelo. Oddio, ci siamo, non ci posso credere. Allora, la ricerca non è stata semplice, l'abbiamo detto, ma poi quando l'abbiamo vista abbiamo detto è lui, perfetto, perfetto. Però sai che c'è sempre quell'ansietta. È lui, è un maschio allora? E non lo so ancora. Ma sì, forse è un maschio. Per la prima volta? No, Biagino. Il Biagino. Dopo il Biagino un altro maschio. Poi c'è stata l'Orietta, la Carmensita. Prima c'è la Gioconda. Tutte donne, la Gioconda. Adesso vediamo. Ma aspetta, siamo sicuri? Siamo sicuri? Vogliamo battezzarlo maschio? Sono andate meglio le donne. So com'è. Adesso ci pensiamo un attimo a questa cosa. Dobbiamo ancora. Sai, quando lo vedi, poi magari ti viene il nome. Viva le donne sempre, Angela. Viva le donne. Sempre. Pensiamoci. Siamo nella stupidera un po' emozionantina, così, no? Sì, ma che papà, vedi qua verdello, sì. Non è verdello. Guarda che bel verde qua attorno. Gira. Aspetta che sbagliamo strada. No, è giusta. Un po' di campagna. Se le bassa, se non le bassa questa, le proprio bassa. Avete visto come parla bergamasco Paolo proprio? Cioè proprio mai fluent, Sono 100 anni che ancora non lo capisco sto bergamasco. Mi devo far sempre fare le traduzioni da Angela. Sì. Che comunque capisci in realtà. Io grazie, sono andata qui. Faccio fatica proprio. Eccoci arrivati, ragazzi. Beautiful car. Adesso cerchiamo di capire dove lasciare la micretta e andare a ritirare il nuovo mezzo. Questo è il parcheggio, perfetto. Bene ragazzi, ritirato, tutto a posto. Allora io sono sulla micra adesso, torno a Verdello a casa e poi vediamo bene cosa abbiamo comprato, ragazzi. Mamma mia, sono felicissima, contenta. Adesso sono da sola perché Paolo ovviamente è già andato, siamo venuti in 2 anche per quello, no? Per uno torna con una macchina, uno con l'altra. Come va? Bene, ottima. Com'è da guidare? Ma buona, comoda, bella, perfetta, silenziosa. Ottimo. Ci siamo ragazzi e qui davanti a noi ci siamo dovuti fermare perché dobbiamo presentarla, è troppo carina, è
bellina, cioè non è bella secondo me, ma è un tipo, è quel tipo lì. È simpatica, dai, diciamo Anche, che è simpatica, sì, e più che altro sì. che spunta un po' tutte le caselle, abbiamo detto più o meno quali erano le caratteristiche di cui avevamo bisogno e lei rispecchia un po' tutto quello che cercavamo, no? Quindi unendo tutti i puntini è venuta fuori questa macchina. Non era facile, erano tante le nostre esigenze, Sì. quindi ragazzi vado col 5, 5, 4, 3, Che ansia. 2, 1, eccola! Che modello abbiamo scelto, ragazzi? Allora abbiamo scelto una Fiat Cubo del 2014, è un motore 1.3 multijet, 75 cavalli, diesel e ha 118.000 km, chilometro più, chilometro meno, che sono comunque pochi visto il tipo di macchina e anche il motore. Allora la macchina da fuori ragazzi, allora, si vede che è bella compatta, Sì. Quindi tra le nostre cose insomma c'era il fatto di volere una macchina anche compatta, leggera, e il motore è molto buono perché è praticamente montato su tantissime macchine, quindi diciamo che si possono trovare i cambi facilmente, è super affidabile, super testato, consuma molto poco. Questa cosa era fondamentale perché per fare tanti chilometri, giustamente, soprattutto in Italia dove la benzina costa tanto, è meglio avere un motore che ti fa fare tanti chilometri con 1 litro. In questo caso siamo tra i 20 e i 22 chilometri con un litro, chiaramente su percorsi dritti, quindi di strada statale, autostrada, e quindi ragazzi molto bene. Diciamo sì, è compatta, e infatti dentro andiamo a vedere, anzitutto si apre con questi portelloni. Questa è la cosa fantastica secondo me, questo scorrimento delle portiere, questa apertura qua è perfetta, soprattutto nei parcheggi. Ma sai che a vederti qua mi sembra vedere il Biagino moderno? Ma sai che secondo me allora diciamo che il Cubo è un po' il fratello del Fiorino, cioè versione coi sedili, che a sua volta era il cugino del Biagino. Esatto. Quindi sempre tutto tutto un giro. un po' in famiglia, diciamo, siamo rimasti in famiglia alla siamo fine. rimasti un po' in famiglia, ecco. Però sì, questa cosa delle portiere è comodissima perché comunque ci permette anche di parcheggiarci in parcheggi normali delle macchine, però hai questo scorrimento che è comodo per aprirlo, non devi stare a aprire la portiera come quella della macchina. Dentro devo dire è tenuta benissimo perché comunque 2014 ragazzi sono 11 anni, ma gli interni sono perfetti. Cioè guarda, questi sono i sedili posteriori, sono molto belli, salutiamoli perché spariranno, perché dovremo smontarli completamente e toglierli per farla diventare la nostra casa. Ma soprattutto una cosa che abbiamo chiesto e ci hanno esaudito in questo sono i vetri neri dietro, tutti quelli posteriori sono stati oscurati completamente, non era così diciamo quando l'abbiamo comprata, ce l'hanno fatto come regalo, diciamo, ecco questo vetro nero, perfettamente nero. No, non ci sei, non si vede nulla. No, è il colore più scuro che si poteva mettere, quindi perfetta anche questa cosa, quindi ci risparmia anche dover stare a mettere tutte le varie coperture, le cose, perché comunque è già molto scuro. Allora c'è una cosa però, queste sono le cose belle, ma passiamo alle cose un po' meno belle, cioè È compatto, diciamo. molto compatta. È compatto, è Ce un cubo. l'aspettavamo un po' più lunga dentro, ma in realtà è praticamente larga quanto lunga quella parte dentro. Ecco, diciamo che si arriva coi sedili così, si arriva a 160 da dietro, quindi 1,60 m. Ma più 10 che comunque si fa Con la rotellina. Ecco, questo è un po' un Qua difetto, un perché difetto c'è la secondo rotella, me, ragazzi. sì ragazzi, questa cosa non l'avevamo capita, pensavamo non esistessero più le rotelline così, invece si tirano avanti i sedili in questo modo. Questa e è l'unica quindi cosa un po' piegandolo- così. Quindi questo è quello che dovremo fare poi per dormire dentro questo van. È una minivan, macchina diciamo spaziosa, e alla fine guardate, con piccole cose, poi soprattutto con tutte le esperienze che abbiamo avuto, soprattutto di Orietta, credo esatto. che riusciremo sicuramente a trovare la quadra e a stare veramente comodi, perché comunque lo spazio in realtà rispetto a una macchina come la Orietta è lo spazio che si ha sopra la testa, è molto alta, è molto alta. Sì, è molto più alta questa parte qui rispetto a Orietta anche, quindi vedete quanto avanza dalla mia testa Sì, fino alla fine dal tetto della macchina, quindi c'è un bello spazio sfruttabile anche in questo caso. Comunque tu hai detto troveremo la quadra, ma troveremo il cubo. Che battutaccia. Essendo una macchina usata non era scontato che anche le gomme fossero buone, e invece queste sono molto buone, vedete, sono praticamente ancora all'inizio della loro vita e sono 4 stagioni, quindi questa cosa è molto importante visto che possiamo tenere queste praticamente per tutto l'anno. I sedili posteriori noi li volevamo tenere in realtà perché poi alla fine possono risultare comodi, puoi aver bisogno di trasportare qualcuno anche durante il viaggio, ma in realtà in questo caso c'è tutta questa struttura
che ecco, cioè questo è il massimo dello spazio che si può avere tirando giù i sedili posteriori. Si possono anche tirar su tirando dietro, ecco, lo sapevo io, di solito è bello duro. Vai, prova a tirar su, eccolo. Vengono su così tutti e tre, però ecco rimane proprio questa roba molto ingombrante, quindi alla fine li smonteremo e quindi rimarremo con tutto questo spazio a disposizione. Primo giro anche con la Maria dietro, com'è? Dai, Com'è, dai. mamma? Molto bello, molto carino, mi sembra di essere su un Pulmino. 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 Comodo, Comoda, poi silenziosa, per essere un diesel silenzioso. Bella alta, poi Bella guardiamo alta, il mondo guarda. un po' dall'alto, ma cioè non troppo. Non troppo. Un pochino. Guarda, il mondo zingonia in questo momento. Ah, quelle buche. Ah, gli ammortizzatori li abbiamo già testati perché comunque ci sono le buche, molto bene anche quelli. Siamo tornati a casa, abbiamo fatto già i primi acquisti fondamentali. Non so se vi ricordate, col Biagino c'era questo volante un po' stile hippie che abbiamo appena ricomprato, cioè ci stava ragazzi, dovevamo portare qualcosa dal Biagino, non è quello del Biagino originale, in realtà l'abbiamo comprato nuovo. Perché quello si era distrutto, Si era distrutto. diciamolo. Per soli 3 euro, eccolo qua, guarda quanto è Guardate bello. qua, tutto Oh. colorato con le margherite, le coccinelle portafortuna. Ecco, È già un primo tocco di colore su questa macchina. ah, diversamente dal Biagino non gira. Non si Col- smuove. Cioè, col è Biagino giusto, è la misura giusta. era di devo schiacciare bene con le mani per non farlo girare, e invece adesso è bello stabile. Poi abbiamo preso questo, ecco, un Ambre Magique però alla versione della chitarra e all'olio d'argan, un po' ci Si ricorda sente? questo il Marocco, siamo appena Esatto, stati. come ricordo del Marocco, e poi abbiamo ripescato. Oh, Allora, queste sono le 3 palle Ecco. originali del Biagino. sono Ecco, loro. le 3 palle ci accompagneranno anche in questo viaggio. 3 palle, 3 palle, 3 palle. Eccola. Ecco, anche col purupullo qua che dobbiamo attaccarle però. Questo è un qua momento dietro. proprio importantissimo perché segna come si proprio fa? l'inizio. Vuoi che lo faccio io? Ah no, guarda, è facile. Sì, Allora, tu basta fai così, poi le fai passare le infili. 3 palle. Uno, Vengono dal due, Guatemala queste, ragazzi, le Dal abbiamo Guatemala. comprate in Guatemala prima di tornare. 4 anni fa. Sì, Cioè sono palle di 4 anni fa. guarda che belle, le abbiamo lavate perché avevano cambiato colore, sono tornate nel tutto il loro splendore E non e solo, sono perfette. abbiamo anche il tricimeli direttamente dal Biagino, Sì, dobbiamo che abbiamo tirato ripescarli giù, ancora. pescheremo meglio. Ci abbiamo il progetto in mente, ragazzi. Eh So sì. dove mettere. Abbiamo tipo un tendage e che potremmo. Tendage sarebbe una tenda, diciamo. Un tendage Biagino che potremmo riutilizzare. Vabbè, poi ci pensiamo. Abbiamo parlato appunto dell'acquisto della macchina, abbiamo detto che l'abbiamo comprata da un concessionario, quindi non da un privato, e abbiamo avuto un po' di vantaggi in questa cosa. Prima di tutto abbiamo una garanzia di 1 anno, cioè 12 mesi, se ci fossero dei problemi soprattutto legati al motore, quindi questa cosa super vantaggiosissima per noi e è fantastico perché siamo anche un pochino più sereni da questo punto di vista. Ma in più, prima di darci la macchina hanno fatto tutta una serie di controlli, perché oltre al concessionario c'era anche il meccanico integrato, diciamo, tutta una serie di controlli, e hanno anche cambiato la catena della macchina, quindi già fatto 118.000 km, vuol dire che saremo tranquilli per un bel po' di chilometri. Tipo la catena è importante. Sì. Perché in una macchina diciamo che non ha la cinghia ma la catena, come praticamente l'Orietta, perché anche Orietta e Carmen Sita in Stati Uniti e Australia avevano la catena nel motore e dura tanto, a meno che non si metta l'olio sbagliato fondamentalmente, quindi su quello adesso praticamente si dovrebbe durare per 200.000 km questa catena, quindi vabbè, comunque si sente eventualmente se ci sono problemi e se va cambiata, quindi comunque questa è diciamo una cosa positiva. Sì, una cosa in più, una sicurezza in più che abbiamo per questa cosa. La cosa però di cui ci siamo accorti è che questa macchina non è dotata di ruota di scorta, ma c'è la bomboletta. C'è questa bomboletta che ci ispira poca fiducia, però vabbè, questa è facilissima da usare perché la infili nella ruota, spruzzi e poi vai dal gommista, che è utilissima se c'è un buchetto, ma se diciamo hai rotto la gomma rimani a piedi, quindi non essendoci la ruota di scorta Ma anche se siamo la un po' ruota è a preoccupati. terra. Esatto, diventa un po' più complicato, no? Vabbè, Quindi adesso dovremo studiare, capire un po' come fare, queste tra le cose che vogliamo un attimo vedere, come sistemare, se andarcene a procurare una e tenerla nel questo caso. è un dilemma, Sì. questo è un dilemma in effetti. Questa è un po' una cosa che ci fa un po' pensare
Non è dotata neanche di crick, visto che non c'è la ruota di scorta, quindi magari lo compriamo il crick, quello sì. E anche la vite, come si chiama? La chiave per le ruote, anche quella manca. E anche quella magari forse è il caso di prenderla. Però se non abbiamo la ruota di scorta, e la ruota di scorta poi bisogna anche trovargli il posto, perché effettivamente non c'è il posto. Non lo so, vediamo, tutte ci ragioniamo. considerazioni che abbiamo fatto, sì, adesso tornando, sistemandoci un attimo, capendo anche cosa c'era, cosa non c'era, perché ovviamente una macchina usata devi un po' capire cosa c'è già, cosa non c'è, come funzionano i tasti, dove sono le cose, dove è questo, dove è quello. No, questa è bella. Abbiamo scoperto, camminando, due cose interessanti. Una, che c'è il cruise control, che è nascosto qua dietro. Cioè io non l'avevo visto, ho tocchinato tutto, alla fine l'ho trovato. Quindi praticamente puoi impostare la velocità di viaggio, che ne so, se vuoi andare a 50 all'ora perché c'è il limite, vai su 50 e lo attivi e lo tiri su. Quindi in pratica blocchi la tua velocità di crociera a 50 all'ora. E un'altra cosa che era quasi introvabile è la chiusura centralizzata. Io cercavamo dove sarà, schiaccia, cerca, tasti, dov'è, aiuto, le tre palle, dov'è, non c'entrava niente, però abbiamo scoperto che è qui, questa, ecco, adesso non lo fa, però se chiudi tu, tutto aperto, ecco, schiacciando praticamente la manopola, la maniglia della portiera, non c'è un tasto ma è la maniglia del guidatore, sì, che stranissimo, funge da tasto, diciamo, chiusura centralizzata. Tutte queste cose che impareremo piano piano. Bene ragazzi, adesso con questo nuovo super cubo qui dietro noi vi salutiamo, mi raccomando. Il super cubo, Angela, mi raccomando, fateci sapere cosa ne pensate nei commenti, siamo curiosi di sapere cosa ne pensate, noi siamo super contenti e nel prossimo video inizieremo un po' a sistemarlo, a camperizzarlo. È il momento, ragazzi, quindi noi ci vediamo al prossimo video. Se volete iscrivetevi al canale per vedere come va a finire, dove andremo, cosa faremo, perché come, quindi ragazzi, alla prossima. Abbraccione, ciao ragazzi. Ciao.